Ciao a tutti ragazzi, nuovo video, oggi si parla di vintage set 88-53. Questo è un set, eccolo qua, che era con me sin dall'infanzia, quindi da ragazzino. Non abbiamo la scatola, non abbiamo assolutamente la scatola, però sono dei set a me piacciono tantissimo perché sono quei vecchi Technic che danno proprio soddisfazione, assolutamente. Quindi io lo monterò probabilmente, poi lo pulirò, lo laverò, perché voglio vederlo montato, ragazzi. Quindi poi vi vedete lo speed build. Questa è la presentazione ufficiale, non ci sono secondi ciak. Quindi io direi, ragazzi, di iniziare. Me lo tolgo dalla busta, me lo non me lo ma lo tolgo il set dalla busta. E niente, ragazzi, buona speed build a tutti. Ok ragazzi, questi sono i set che mi piacciono. Questo set anni fine 80, fine anni 80. Questi sono i bei set Technic. Adesso sono sempre più realistici Technic. Prima erano realistici solo nelle funzioni. Adesso il realismo è anche nell'estetica. Quindi perde parecchio il Technic di ora. Questo bellissimo, bellissimo davvero, ragazzi. Ok ragazzi, quindi fra un po' inizieremo a fare la costruzione, lo speed build del set. Adesso prima avete visto la presentazione del set con le funzioni, comunque un set molto vecchio, fine anni 80. Sostituirò qualche mattoncino, qualche pin di collegamento, perché quelli che ci sono ho visto che sono un po' usurati. Ho lavato tutto quanto, acqua e detersivo. Non sostituirò i mattoncini perché voglio che il set sia caratteristico di quegli anni, con tutta l'usura di quando ero ragazzino, lo stra consumato. Eventualmente cercherò di dargli un'ulteriore pulita, tutto quando sarà tutto piazzato, scusate, quando sarà tutto montato alla fine di questo speed build, lo pulirò. Quindi adesso godetevi la speed build e poi qualche foto anche. Buona visione a tutti quanti.